voli, tuo padre non ci sta. Nel frattempo ho visto arrivare nuovamente, perché si era assentato momentaneamente, il nostro sindaco di Montebello, Ugo Suraci, e mi sembra doveroso dare lui un attimo la parola per i saluti. Un attimo, solo un attimo, ho detto. Perché poi dobbiamo dare voce alla poesia, giusto? Esatto. Parla anche da lì. Il sindaco Ugo Suraci. Buonasera. Non è che ho cambiato giacca, perché come gli attori che ad ogni scena devono cambiare. Per fare 30 metri siamo stati aggrediti da una pioggia torrenziale. Abbiamo dovuto cambiarci per forza. E questa è anche causa di un maggiore ritardo. Io devo soltanto fare i complimenti per questa terza, mi pare, edizione, di quarta edizione di questo raduno di... va bene, a parte un raduno di poeti che dalla prima esperienza si è arricchita con mille altre iniziative, le mostre, fotografie, teli che rappresentano una serie di realtà, di storie, di paesi, di provenienze. Quindi un atto importante, un'iniziativa di grande significato culturale, ma anche di mondialità, per quelle fotografie che vedo, che è tipica di questa comunità, animata per queste iniziative soprattutto da Claudia Pugliese e dalle associazioni che a Masella si stanno affermando sempre di più. Penso che intorno a questa iniziativa sia necessaria una maggiore attenzione da parte di tutti e farla diventare un appuntamento annuale che possa entrare nei, come si dice, nei canovacci delle attività culturali della nostra comunità, che non si limitano, non si concentrano solamente nel periodo estivo tra il divertimento e l'intrattenimento, ma un insieme di iniziative che devono fotografare la crescita culturale che attraverso queste associazioni bisogna rappresentare all'intera comunità. Io faccio gli auguri e assumo gli orientamenti, gli impegni per quello che possiamo fare e aiutare la crescita di questa attività. Ringrazio le associazioni di Masella, soprattutto vedo qua l'associazione Mondo Verde, ma anche l'associazione che anima, sì, ma diciamo quella di Masella, qual è quella di Masella? Vedo lì, la vincerò. Richiamiamo quella di Masella, l'abbiamo, la vincerò. Già richiamata in tua assenza. Ma io dovevo richiamarla. Perché sai bene a maggior che lavorano ragione, tanto nel territorio. Insieme a tutte le altre che ci danno una mano per far crescere la nostra comunità. Faccio gli auguri e impegniamoci tutti a far crescere la cultura in questo paese, attraverso la cultura unire il paese e dargli un senso e cammino futuro, senza disperdersi nel chiacchiereccio che spesso anima le nostre piccole comunità. Guardiamo avanti con fiducia, lavoriamo perché il nostro futuro sia costruito da noi stessi e che sia migliore di ciò che lasciamo o che abbiamo ricevuto in eredità dagli altri. Buon lavoro, grazie e auguri a tutti. Grazie al nostro sindaco. L'arte c'è, dobbiamo solo promuoverla sempre meglio e sempre di più, perché non basta mai, che poi ci aiuta a vivere bene, a stare bene, anche insieme, nella collaborazione. Io avevo visto poco fa i componenti della Commissione Festa, che ancora continuano a lavorare assiduamente, li avevo già ringraziati, sono ancora a lavorare, e quindi è giusto e doveroso ribadirlo, perché stanno facendo una grande parte. Maria Carmela, dove sei? Maria Carmela Romeo, vieni un secondo da queste parti, perché ora qui c'è chi lavora silenziosamente, ma lei rappresenta
essendo il presidente anche dell'associazione, rappresenta una donna lavoratrice a tutti gli effetti, perché tutto quello che è stato possibile qui oggi è stato grazie a lei in primis, perché si è prodigata tutto il pomeriggio nell'allestimento insieme a me, insieme a diverse persone che hanno accolto, diciamo, l'invito e che con la buona volontà ci hanno sostenuti. Però Maria è stata una grande protagonista. Mi sembra giusto dare lei la parola perché la merita assolutamente, e perché è anche l'artista che ha esposto i suoi quadri, anche Memma Mafrica, perché io la chiamo Memma, Carmela Rosa Mafrica, ma per gli amici è anche Memma, e quindi ha esposto anche lei i suoi quadri. Io passo la parola a Maria Carmela un attimo. Buonasera a tutti. Sono felice di vedervi così numerosi a questo evento che abbiamo organizzato insieme alla parrocchia e insieme a Claudia, che ha coordinato un po' tutto. L'idea è nata dal connubio di fotografia, musica, arte, poesia. Non vorrei girare le spalle a nessuno. Come vedete c'è stato un grandissimo lavoro. Abbiamo installato le lenzuola d'artista, che sono opera dell'associazione Cronos Arte di Melito Portosalvo. Poi c'è la mostra fotografica, che le fotografie fanno parte di dei concorsi fotografici che vengono fatti da 2 anni. Sono dedicati alla memoria di Don Pietro Polimeni, un nostro sacerdote che è scomparso prematuramente, noi come associazione neonata, diciamo, perché siamo nati 2 anni fa, abbiamo deciso di ricordare con le nostre azioni tutte le persone che a noi sono care. Ecco perché lui amava stare in mezzo alla gente di Masella, andava al bar, andava al campetto, ecco perché noi abbiamo deciso di raccogliere un po' di memoria attraverso proprio la gente di Masella, tenendo conto che manca anche un archivio storico, mancano elementi storici. Abbiamo deciso di iniziare da noi, creare le mostre fotografiche, creare degli eventi che hanno le memorie storiche, appunto per creare un archivio e portarlo in giro con noi in ogni evento. Che dire, ringrazio la parrocchia per tutto quello che ha realizzato, Claudia che è stata la coordinatrice, ringrazio i poeti e tutti voi. Buona serata. Ora che ci siamo facciamo la premiazione della foto. Okay. Allora, i nostri poeti hanno votato come miglior foto, anzi come la foto poetica, non crederete mai alle vostre orecchie, la foto di Claudia Pugliese. No. Con 3 voti. Non ci credo, 1, io. 2, 3, 4, no, 5. Ma c'era il nome. Sì. No, cioè, no. Sono 3 voti su quanti credere. Sono su 9, sì. Ma di qualche anno fa, perché ma non la ricordo le prove. Nemmeno. No. Abbiamo la fotografia, grazie, di Masella. Grazie, che devo dire, grazie infinitamente. È il ritratto di Masella da casa mia, e quindi... È un arcobaleno. Io amo affacciarmi e guardare quello che è intorno, e per me tutto è poesia. E ho cercato di cogliere un attimo di poesia in questo arcobaleno. Quindi grazie infinitamente, cos'altro vi posso dire? Sinceramente non ci credo, sì, perché ci non la ricordavo voti. Nemmeno, era di qualche anno fa, o sbaglio? Sì, il primo anno. Ah, ecco. Del primo concorso fotografico. Mio padre dice che non mi ha votato, quindi sono contenta di questo. No, perché mio padre non ti ha votato, anche perché vorrei dire che le fotografie erano anonime, il nome è scritto dietro, sono tutte attaccate, quindi non... Vi ringrazio, è una grande sorpresa anche questa, non era preparata perché sono io sorpresissima. Un'altra cosa. E probabilmente la poesia che mi segue, io la inseguo e lei mi segue, quindi... Vai Maria. Un'altra grazie. Cosa che vorrei ricordare è che da domani verrà allestito il 3° concorso fotografico, che prende il nome di Gente e,
e paesaggi di Masella. Hanno partecipato tantissimi fotografi, è stato un successone quest'anno, quindi non perdete l'occasione di vederla, sarà allestita nei locali della chiesa fino al giorno 26, giorno in cui ci sarà poi la premiazione. Grazie. Grazie Maria. Sono felice di questa conferma, perché vuol dire che posso continuare a scrivere poesia, perché anche lei ha piacere, e quindi che io scriva, perché se viene colta anche in una foto vuol dire che devo continuare su questa strada e voglio continuare, perché io amo la poesia. Allora, adesso tocca, consentitemi di dirlo, io penso che sia un poeta speciale. No, io penso che sia davvero speciale. Io l'ho ascoltato e mi ha colpito tanto, perché lui, sbaglio, o scrive le poesie a memoria, le ricorda, perché non ha studiato, quindi non sa scrivere né leggere, non ha studiato. Quindi pensare che una persona non ha, diciamo che non ha i mezzi, il linguaggio per esprimersi tramite la scrittura, riesca a scrivere poesia, a memorizzarla e a donarcela con una naturalezza che vedrete, a me veramente sorprende, meraviglia. E io dico che è un bel miracolo. E viene da Africo, quindi è ancora un'altra faccia della Calabria. Lo ringrazio perché ha accolto il mio invito, l'ho voluto qui veramente con il cuore, perché l'ho ascoltato a Melito e mi ha colpito tanto. Credo che vi colpirà altrettanto. Passo la parola a Pasquale Favasuli. Buonasera a tutti. Il titolo della poesia è Noi telenovelle. Ve conto l'hanno fatto che redite, penso che non gli vi maravigliate. Tra tutte le famiglie cennolite, costite le novelle complicate. Vi giuro che è una guerra generale, quando rivanisette da sera, tra Telerigio e altre canale, pure la testa fanno mentre gira. Amore Gettano, Capetolle, Marianna, stesse chiacchierate, stesse imbrogli, tutte settate, padre, figlie, mamma, manca solo con lacrime me coglie. Riven a 3.000 ci puntate, ste telenovelle durano una vita, gannando giovanottelle spenserate che non vogliono sapere di fatica. Eppure i professori ci istruite, lasciano i libri per ste travagliate, i vidano che fine fanno zite, se stanno a nito oppure sollecate. Ve spagnate in dei parenti per medite, quando è non da chi ste sceneggiate, non vedono manco men bevite, ve fanno un singano mezzerriate. Chi sta a cultura delle tempe, chi sta a grammatica pettante, no libro che non c'è sta scritto niente, no calamare na per una vacante. Bravissimo, bravissimo, ve l'avevo detto, ve l'avevo già anticipato. Adesso ne vogliamo un'altra, signor Favasuli, grande poeta. A partita del pallone. Tutti i mattini lei un giornale, ma sogno sconcertati che succede. Per lo pallone gente criminale, d'ogni partita succedano beghe. Eppure giusto inde divertimo, se appena squadra vo limite famo, ma era ora per me capiscimo e ogni d'uni nervi controllamo. Tra tutti i campi c'è ste terrore e lo sappiamo tutti amici cari, vediamo gente di tutti i colori, a vita gli si sole rezzecare. No grande bissenise con benaro, con pizze e pinne e cose futti lire. Bello mestiere faccio pallonaro, diventa miliardario cucettire. Davemo medici disoccupati, eppure professura s'astruite, che in tale Italia non sono apprezzate,
patano fame e patano sete, ma cuio co pallone fortunato, abbasta me una carcia avantarreto, e se ne futti in un laureato e tutte chiglie dello basso ceto. Venne domine che tutte partimo, seguendo a squadra pa quale te famo, se per combinazione non vincimo, all'arbitro volimo mo pestamo. Partimo armate come alle crociate, per ogni gollo cento ci ho ferite, per lo pallone parsamo dannate, pur un dalle famiglie cennolite. No padre faccio tifo per Milano, un figlio voliva in Cetturino, pare malato cui core sano, senza per me guadagnano carrino. E a schedina tutte in degli occamo, tridici sperando me facimo, passano l'anno e intanto un becchiamo, t'ha una partita che tutte perdimo. Bravo, merita la standing ovation, io la faccio con tutto il cuore. Grazie mille, abbiamo solo da imparare. Abbiamo solo da imparare perché la volontà supera anche i limiti oggettivi. Lui non sa scrivere, non sa leggere, ma sa poetare. E già questo lo onora e ci onora. Davvero sono felice. Adesso tocca a un'altra donna che è qui al mio fianco, Carmela Rosa Mafrica. Lei mi fa anche un dono. Gli ho chiesto una poesia in grecanico. Dobbiamo esaltare le nostre identità e quindi la ringrazio tanto. Memma, per gli amici Memma, ti do la parola. Ascoltate bene. Grazie, intanto ringrazio te. Buonasera a tutti. Ringrazio Claudia per l'invito che mi ha esteso. Sono felice di essere qui. Ringrazio anche l'associazione Vincerò nella persona di Maria Carmela Romeo, perché ha coinvolto l'associazione Cronos Arte, gli artisti di Melito Porto Salvo. Abbiamo potuto così esporre le nostre magnifiche lenzuola d'artista e qualche tela pure interessante. Io leggerò stasera una poesia in grecanico, me l'ha chiesto espressamente Claudia, scusate l'emozione, è una poesia perché γιατί πλατέγω λίγο λίγο το greco, Danilo sorride, e quindi ogni tanto mi piace fissare le mie emozioni attraverso questa lingua. È una poesia con la quale ho partecipato ad un concorso di poesia per le minoranze, per tutte le minoranze linguistiche che ci sono in Italia, e ho avuto una menzione di onore, ho avuto un premio, mi è stata pubblicata pure. Adesso la leggerò, è breve, però io sono breve con le mie poesie, però sono molto intensa. Forse è meglio se mi sposto. Grazie. Allora, stimmanamu. Με ποδήματα βαρία έρχεσαι μαλυγχολία, με τέσσεο πλέ που διε φούντε, εσού τρύπασε σπίλιγγε, σμιγκόντα τον κολί την καρδία καγιέγη, στα λούκια δένει διαμάντι άσε άλλα. Το πίτσιλο άστρο άσε αγάπη μου, μου εγιόμουε, Carrastucci asce crisafi, brillonda, arte tiecino ene sbimmeno, sto manto tu ischio confundimeno cannome. Naturalmente forse vorrete capire un attimino quello che ho scritto. È una poesia che ho scritto a mia madre proprio
ho scritto a mia madre quando non c'era più, quando poi è volata in cielo. A passi pesanti arrivi tristezza, con orme profonde tu scavi caverne, miscuglio di fiele negli occhi ristagna, negli occhi imprigiona diamanti di sale, la fulgida stella da mormico sparse pulviscolo d'oro, brillando, orchella si è spenta, nel manto dell'ombra confusa mi perdo. Brava Memma, ti tocca un'altra però, brava Memma. Grazie, mi tocca quella in, nella nostra lingua vernacolo. È una poesia che io ho scritto dopo un momento triste che attraversava la mia famiglia e quindi dopo qualche mese abbiamo avuto la gioia della nascita di una bimba di mia nipote, la più piccola, figlia di mio fratello. Una bambina che fra l'altro è nata inaspettata, era inaspettata, e l'ho chiamata A picciola da casa, che adesso insomma picciola da casa andava a 24 anni, ecco, tanto per non è più la picciola da casa. Allora, nascisti maggio o tempo d'anciurata, chi l'aria e o sul che addio in ogni cosa, o cuore s'apri dopo un'ambernata, cu ti aspettava ciò, buttoni rosa. Capì di meli e occhio delle buzza, un bello giombareddu stringia ante me brazza. Pensando e discutendo un nome adatto a tia, nu galantomo dissi, chiamatela Maria. Maria è un nome santo, un nome da Madonna, un nome del regini e pure di sua nonna. Ora saranno di cedda e zera pipa a casa, a un dementimane pare che passa fata. Mi guardi, mi cudì e non mi doni fiato, come non fece mai un meglio innamorato. Mi dici, state quieta, non tende a maltrattare, ora se randicedda, stress non può pigliare. Certo, sei sempre stanca, cara zietta bella, se tendeva a pigliarsi mi balla tarantella. Non ti fessare, no, non tende a incarregare, mi sentevano tutti e o cavo voglio restare. Mi ti cucino zia nu piatti maccarroni, quando si vecchia increpita e cammina con bastoni. Che bella figlioledda, a piccola da casa, e zucchero e cannella e mendola anturrata. Mi stai uscervellando, mi trovi cupigliasti, c'è poco discutire tutti questi garbatizi. Pensando e discutendo, con certo galantomo, ancora suggerivo, pigliavo i sua nonna, pigliavo d'un uomo. Bravissima, Carmela Rosa Mafrica. Adesso sarebbe stato il turno di Rocco Nassi, che era incerto nella sua presenza perché erano sopraggiunti dei motivi familiari e infatti ci aveva dato una presenza dubbiosa. Noi lo aspettavamo comunque, se dovesse arrivare benvenga, ma dobbiamo andare avanti. Lo ringrazio comunque perché aveva colto l'invito e vorrei ascoltare l'esibizione delle nostre meraviglie, le nostre quattro meraviglie. Adesso è giusto ascoltare Calabrisella mia. Credo che ci rappresenti un po' tutti, no? Thank you.
di vite all'acqua chi lavavi, oi lì, oi là, e lume corisi in chi uda muri, oi lì, oi là, mentre li pagna la si pala e pravi, oi lì, oi là, e uda ruba i lume. Quando per studio io la citati, oi lì, oi là, vedda non vitti nudo come a Dia, oi lì, oi là, pensa con pena sto innamorati, oi lì, oi là, e fammi baciare. Tirullalle, rullalle, rullalla, sta calabrise la muriri mi fa. Tirullalle, rullalle, rullalla, sta calabrise la muriri mi fa. Mocca di la città ti è tornai, oi lì, oi là, mi guardi e sorridi malandrina, oi lì, oi là, d'assai tutto lume dutturato, oi lì, oi là, sulla pianura tia sempre vicina. Rullalle, rullalle, rullalla, la calabrise la muriri mi fa. Bravissime, e bravo chi le accompagna anche, Enzo Lavilla, eh? L'architetto che si prodiga a fare tante cose e che è anche nel direttivo dell'associazione e fa tanto, soprattutto con la musica. Adesso vogliamo ballare? Volete ballare? Vogliamo ballare? Sì, a gentile richiesta si balla, tenetevi pronte. Quindi una tarantella, fai una tarantella, fai ballare. Filippo, fai ballare. Perché dopo c'è una sorpresa, dopo, alla prossima occasione musicale, dopo i poeti ci sarà un'altra sorpresa. Intanto si balla. Vedo Santina della commissione, c'era Pippo, Maria, sempre ancora indaffarati. Siete pronti? Totò pure c'era qui in giro a lavorare. Pronti? Si parte.
Stilo, a Peppe Zindato, a Filippo Stilo e a Enzo Larilla. Grandi! È difficile ripartire, soprattutto dopo aver ballato e soprattutto dopo questa musica. Adesso torniamo un attimo alla poesia, il rinfresco è quasi pronto, cominciate ad assaporare qualcosina, intanto ci nutriamo di poesia. Adesso tocca a una sfida sorpresa, io l'ho invitato in platea, ma la mia intenzione era farlo sentire anche un ospite d'onore, un ospite a sorpresa che avevo annunciato in precedenza, Domenico Salvatore, poeta, scrittore, giornalista, professore, il un mentore per tutti noi. Buonasera. Lui è qui perché è a casa sua, perché è figlio di questo comune, ve l'avevo già annunciato, e adesso faccio sentire la tua poesia. E presenta anche i suoi libri, perché sta scrivendo come mai, proprio. Passami la parola. Brevemente. Abbiamo già soffrato abbastanza tempo, quindi cercherò di essere... Adesso un attimo di silenzio però, Scusate un po' di silenzio. Presento brevemente i miei primi lavori, Merito nel pallone. Sonetti di Fossato, sono 220 sonetti dedicati ai morti di Fossato, di cui ora leggerò due, perché due mi pare che... Due a poeta. Facciamo così per tutti, è giusto che sia così. Allora, il primo... Ancora silenzio, vi prego il silenzio perché la poesia si deve sentire anche col cuore. Il primo è dedicato al giornalista Paolo Tripodi, che era medico a Fossato, ma anche giornalista, saggista, antropologo. Per cortesia, parlate fuori, mi tocca un attimo interrompere Mimmo Salvatore. Un attimo di silenzio, grazie. Dai Mimmo. Si doveva insabbiare una notizia e allora hanno cercato di indurre il medico a non pubblicare questa notizia. Don Paolo, mi spiace, ma non la dobbiamo mandare. Nessuno deve sapere in giro che sono il magnaccio. Mi raccomando, siete il mio medico e male vi faccio. Questa notizia nel frigorifero la dobbiamo congelare. Caro amico, da subito potete trovare un altro dottore. Dal brigadiere vado. Sono pronto a sporgere querela e un giornale libero, leale, indipendente ve lo rivela. La Gazzetta del Sud, che qui rappresento con onore. Un gran camerata di Cesare Mori avete minacciato. Dal mio lessicario ho estinto di già la parola paura e nessuno e per niente vendo la mia libertà sicura. Per mia natura e concetto non mi sono mai piegato. Lotterò con tutte le mie forze per dare la garanzia, senza la sovranità di stampa non sarà democrazia. Grazie Mimmo, perché il giornalista deve sapere che è la voce di tutti e deve essere libero di essere la voce di tutti. La censura uccide il giornalismo, uccide la parola, uccide la qualsivoglia libertà. La seconda poesia che vi leggerò è Le sorelle Vitetta. Onore al padre e alla madre, come comandava il Signore che sul monte Sinai diede a Mosè le tavole della legge. E a Simon Pietro disse, pasci le pecore del mio gregge. Vissero la loro vita con dignità e decoro tra gioia e dolore. Le sorelle Vitetta abitavano sulla spianata dell'avvocato, proprio di fronte alla falegnameria del maestro Giuseppe, che lavorò il mogano, il palissandro e il legno delle steppe. Ammonivano i peccatori un articolo morale mai approvato. Ama il prossimo tuo come te stesso, ripeteva Don Meduri, che per oltre mezzo secolo curò le anime delle contrade. Porsero l'altra guancia ai birboni
che sulle mendate strade traviavano la perduta gente, pure farabutti e loschi figuri. Questa è la vera storia di due coraggiosissime signorine, belle, oneste, pulite, pure, immacolate come stelle alpine. Grandi, hai mostrato dei pezzi di passato che non passano mai, delle donne, degli uomini che hanno fatto comunque la storia di passato. E lui è legato tantissimo al suo paese, lo ama perdutamente, tant'è che spesso torna passato, ti vedo passare, e tant'è che sta cercando di mettere nella storia tutto quello che è quotidianità, e lo sta facendo grazie ai suoi libri. Grazie Mirko, tutto quello che grazie. Grazie. Una buona serata. Sentiti a casa, grazie. Adesso faccio un po' fatica perché mi tocca presentare un grande pezzo della mia famiglia. Il mio braccio destro, sinistro, la mia, adesso sinistro, la mia luce quotidiana, la mia forza, la mia fortezza, tante cose belle che sarebbe indescrivibile. Da parte di tutti, guardando un papà, è difficile trovare le parole, però sono infinite. Vi dico solo che stanno anche in mezzo alle mie poesie. E allora mi tocca presentare Nuccio Pugliese. Non vuole essere presentato, parla la sua poesia. Però merita di essere presentato. E non perché è mio papà, perché oltre ad essere un grande papà, è un grande uomo, è un grande poeta. Passo a lui la parola, anzi alla sua poesia. Buonasera a tutti. Mia mamma. La prima tifosa doveva essere sua mamma. 91 anni e qui a sostenerlo mia nonna amica. Ma onde vai queste poesie? Dici tutti i giorni queste poesie. Statta con mia. E allora, Chiaredu era il mio paese e siamo stati costretti a sfollare a seguito un'alluvione. Chiaredu, non rigioccolo i casi, petri, maddo e ciaramiti, brazzate fitte fitte come ziti, focolare domati notte e giorno, pignati faciole e pezzi lardo, ciputa ciangiolina e ova fritti, orgio rostuto, caffè nero in dei tazzi, all'arba se mungivano i nemali, latte abbondante e stagna tunichini, una stampa e quaglio e via te focolari. Dopo un buggio comparivano in fila, sero, ricotta, casu, pecorino, e noi figliole pronte cu piattino, nu pezzi pane a nostra colazione. Dopo da scuola, surbizi e nemali, non ti restava tempo per giocare. I padri, a Francia, tutti a lavorare, ne mandano dolire per campare. A sera, settata intorno ai braceri, i vecchi cignavano a contare. Ma le spirite, streghe e cimiteri, mostre inventate per terrorizzare. I nostri cuori tremavano di paura, pensando alla notte che si avvicinava. All'entrasatto, il tempo si scurava. Per giorni e giorni, nuvolate neri, yendo e venendo, sbagantare o mari. I adduni scendivano chinichini, trone e lampe d'uccello patroni. E in tre casi era come affora. Priere, buci partivano pu cielo, Madonna, Santa e Signori, ma nulla che sentiva, e il diluvio sempre continuava. Quando tornava a Carma, niente era come a prima, fu un disastro, un bombardamento, e il governo miserava le mani, tra i nostri casi non ti fece più tornare. Fuimmo pulimaco, tanno bello chiano, e danta a niente nasciva un cuore nuovo, Chiaredu. Nostro padre benigno e premuroso, d'un giorno a un altro si vitte solo e abbandonato. Ora io, quando penso al tempo passato, sento come una voce che mi chiama. E non resisto, non saccio fare un sordo, e corro per da fuori come un lampo. Appena arrivo, mi setto in una pietra e sento i suoi respiri, i suoi lamenti e i risati, che accompagnarono sempre la nostra vita. Così, per la giornata, torno due figliolo chiaro e doto. Bravo papà.
ha incorniciato la sua infanzia, ma non solo, l'infanzia di molti che hanno dovuto lasciare le loro case, la loro vita, la loro quotidianità, per ricominciare un po' più in basso, ma sempre in un altro luogo che non era quello della tua nascita, di dove vedi per la prima volta il sole. E lui è nato lì, e quindi questo rimarrà sempre la sua culla, questo paesello. Chiaredo, un paese fantasma, ma ancora morto, vivo, adesso è morto. Ma ancora vivo nella sua vita, nei ricordi di molti, non solo suoi. Vai avanti. Ora, la povertà non è vergogna, è manco malattia, piuttosto è una condanna figlia da mala sorte. E quando arriva Ida, pur innocente, se l'hanno abbracciata tutta. Non cerca mai permesso, trasen dalla nostra vita e se ne spoglia a casa. Ogni cosa scompare, tutto piglia strada, il lavoro, i parenti, gli amici, le quattro sorde che erano mucciati, sicca pure l'orto che era pronto ma frutta. I figlioli ciangiano perché hanno a sfogare, si sentono soli e senza nulla avere, cercano spiegazioni, ma io che c'hai a dire? Che diventammo poveri così, senza cagione o colpa, cu' stato si sperdio da me famiglia, sento che siato perso, che meglio mi imbrazzo, non c'è d'ogno coraggio, ora resto solo me parto, e vaio pure all'altro mondo, mi posso sfamare e non c'è d'ogno contegno. Grazie papà, io mi emoziono sempre perché le vivo anche, diciamo, mentre le scrive in corso d'opera, e quindi qui le rivivo ulteriormente, sono parti, insomma, creature che conosco da subito e che emozionano comunque sempre perché raccontano la vita di tutti, sostanzialmente viviamo ognuno di noi la nostra quotidianità, però abbiamo tante tante cose in comune. La mamma continua ad esultare, la mamma, la nonna amica. In tutto questo vi voglio presentare un giovane che ho avuto il piacere di conoscere per il suo teatro. È appena tornato da Palermo perché ha ricevuto un premio nazionale. Io passo la parola a Giovanni Ruffo. Sono lieta di averlo qua perché i giovani che portano avanti le radici e la nostra identità non possono far altro che farci andare più lontano di quanto pensiamo di arrivare, che superare ogni limite e andare oltre l'orizzonte. E io sono felice di conoscere anche il tuo lato poetico oggi. Grazie Claudia, buonasera a tutti. Grazie innanzitutto per l'invito che ho accettato con immenso piacere. Per me è la seconda volta che vengo qui a Masella. Sono venuto nelle vesti di attore, adesso è un piacere venire nelle vesti di mezzo poeta, perché poeta non sono. Io approfitto di un mezzo tecnologico perché ho dimenticato il librettino a casa. Ed inizio con una poesia riguardante il tema che è stato toccato prima, cioè quello dei migranti. Ed è appunto un componimento dal titolo Veni Frati, che è dedicato a tutti i fratelli migranti di tutto il mondo, ma in generale a tutte le persone bisognose, agli ultimi, agli oppressi e agli emarginati che hanno bisogno di una mano. Io questa mano voglio tenderla. Tu veni, frati, veni quando vuoi, che accenno brazza larghe in tasta terra, chi spettano i finisci o viaggio toi, che ti donano paci dopo la guerra. Tu vene, frati, sbarca pure i notti, ca non c'è mare forte che ti teni. Tu nda forza e nda core per molotti, mo combatti chi giundi senza freni. Tu vene, frati, vene senza scorno, gli sogno ca assettato che ti spetto, ca se ste notti funda o chiaro giorno, o stesso io ti stringo su po' petto. Tu vene, frati, parte di lontano, e non ti sbarrogare in mezzo a mari. Tu pensa che ti spetta chi sta mano, chi ti vuole la faccia carezzare. E vene, frate meu, che voglio sento tutte le tue storie,
ca quando non c'è nuglio ci sognevo, ca quando non c'è niente c'è stu cori. Grazie. Bravissimo Giovanni, anche tu ci hai toccato particolarmente il cuore. Grazie. La seconda invece va... Dillo da dove vieni però, Bovalino, perché non è di queste parti. Bovalino, provincia di Reggio Calabria. Quindi ancora più verso la Ionica, ci allontaniamo, ci avviciniamo, stiamo cercando di abbracciare un po' tutta la nostra Calabria per quello che è possibile, dove riusciamo ad arrivare. Mi hai dato l'assist per la seconda poesia. Ok. Vengo da un paesino che è bello come il vostro, non più e non meno, ed è bello come tanti posti della nostra Calabria. E questa poesia che andrò a leggere è appunto dedicata all'intera Calabria che rappresenta il mio amore, quindi amore mio. Mari e monti che parono brazzati, usuli che indibasa ogni momento, chiani a un dementimo derecati, natura che cammina a passo lento, arbi lucenti, tramonti fatati, mezzi di gioia e mezzi di tormento, mille pensieri che sono mucciati da una ciusciata iettata du vento, stigli splendenti, scuri nottati, tanta speranza in tuo cuore che sento, dormo un tuo letto, ma volontà estrati, canta gli sonna rasugno contento, forti profumi, cudduci ricciati, ciarbo di vita che face spavento, menzo avvenegli in ta stritti ripati, surini, che non tieni sentimento. Terra malata, pigliata a pedati, terra imbarrata, i mattoni e cemento, terra con l'occhi sperduti e bruciati, terra che ciangi, che face lamento, terra d'amori ed innamorati, terra che viva, che curma e fermento, terra che suona, che face ballati, terra che ha luci di lu firmamento. Grazie. Bravissimo Giovanni, bravissimo. Non avevo dubbi che la tua arte si estendesse anche nella poesia e in egual modo, anche forse superando il teatro, non sappiamo bilanciarla perché è un ottimo attore ed è anche un tuttofare, so. Quindi l'arte deve essere sempre portata più avanti. Adesso ci vuole proprio diciamo una poesia in lingua italiana. È un ospite speciale, dico speciale perché è anche un po' figlia di questa terra per adozione, nel senso che il marito è originario di queste parti, quindi se si è sposata una persona che proviene dal comune di Montebello è già stata adottata sostanzialmente. L'adottiamo volentieri, vero? Mirela Stillitano. Lei interrompe il vernacolo con la lingua italiana. A te la parola. Prima di tutto vorrei ringraziarti Claudia per l'invito. Sai che sono molto restia a partecipare alle iniziative pubbliche. Lo so, sì. Ma io ci tenevo ad averti qui. Per il legame l'entusiasmo anche che metti nelle cose che fai è contagioso e non potevo dirti di no. Sono felice di questo, un contagio positivo allora, dai. Allora, leggerò una prima poesia che è dedicata al tempo e riassume un po' le varie mitologie intorno a questo concetto che poi orienta anche la nostra vita. Cronos. È una superbia da sciocchi pensare di poter afferrare la coda di altre 9 vite, moltiplicarle 7 volte 7, giocare con l'adesso e il domani, senza interpellare lo sposo antico della necessità, quel padre severo del baratro, in cambio di un avanzo. Tempo del tempo, figlio del figlio, che genera e divora se stesso, di me. Cosa resterà? Forse un foglio, con il tuo sorriso in verticale, un taglio gentile alla giugulare dell'eternità. Bravissima Mirela, grazie. Hai peraltro richiamato la mostra di Cronos Arte, quindi è un tempo che passa anche per l'arte, per tutto quello che viviamo stasera. Grazie Mirela. E ora è una poesia volutamente senza titolo, che è dedicata alla poesia.
spoglia la parola, privala di forma, fiato, voce e senso, sigilla la bocca, trattieni la mano che la incide nel simbolo, chiudi gli occhi, dai quali potrebbe ancora fuggire. Credi che adesso, seppellita nel silenzio e nella cecità, non dica, non intenda, non esista? Ma non senti come ronza tra la testa, il cuore e lo stomaco? Come le cose che vivi, inalterate, si presentano? Non muoiono se non le pronunci, non diventano trasparenti se non le affidi alla poesia. Per renderne visibili i contorni, sopravvivono indifferenti, mentre tu perisci nella favola muta. Grazie Mirella, bravissima, sono felice di averti avuta qui. È per me un onore, perché ognuno di voi stasera ha dato il suo meglio e penso che ce ne sia tanto altro, ma non abbiamo tutto questo tempo. Io sarei felice, ma prima o poi il tempo finisce per tutti, dobbiamo rientrare, sono anche persone lontane. Ultimo ma non ultimo, Bruno Versace, un altro grande poeta. Anche lui copre un'altra parte, diciamo, della Calabria. Dillo tu di dove sei, dillo. Sono di Bianco, cioè nativo di Ferrozzano, ma abito a Bianco. Stiamo viaggiando per un litorale meraviglioso della Calabria. Grazie Bruno, perché hai avuto pazienza, ma deliziaci. Non c'è problema, l'importante è chiudere. Sì. E allora vi farò ascoltare Vecchio Poeta. Niente di autobiografico comunque, perché come vedete non sono vecchio. Assolutamente e no. E sicuramente manco poeta. No, su questo. Quando cocciuno per curiosità spia come passava la mia vita, io rispondo con garbo e dignità. Io canto onestamente a me partita. Se di voti vincia non mi vantai, che non mentisse mai una grossa cima. Quando perdivi non mi sbarrogai, longavo un passo e avanti come prima. Penso contento ai treni che pigliai, ma troppe furo quelli che perdia. Roba superchia non la forse mai, che a me bastava chiglio che indavia. Oi mi ricoglievi carto petto, ma ogni tanto mi piglia fantasia e sdellongata avanti al caminetto provo mi scrivo qualche poesia. Arrivavi quasi ormai a destinazioni. Ciò che non fece non lo faccio chiuni, finiro i danzi, cediro i soni, chiumpiri serenati alle canzoni. E quando spunta chiglia cucuzzuri, sia fatta volontà e domine Dio, non servono né medici né curi, con deppi in deppi e coperdi per Dio. Grazie. Bravissimo. Ora provo a chiudere cercando di recuperare un po' di buon umore, e vi reciterò a grazie Santo Rocco. Santo Rocco è un santo patrono di un paese vicino al mio, molto generoso nella concessione di grazie, però stavolta qualcosa è andata male. O Santo Rocco mio, che tutto poi, o tuo comporto non mi mancò mai, stasera vinna le denocchiatoi, ti cerco una grazia, se ma fai. Una femmina pregava, cittu cittu, e con una mano si pestava o petto. U favore che voglio è presto detto, e tu cerco con garbo e con rispetto. Dai una figlia che si è maritato 3 anni arreto, Santo Rocco mio. Dopo 3 anni ancora non arrivavo il frutticello che aspettava io. Sconsamma luminari e professori, ora non saccio più che resta i fari. Dentro se cama vita a tutti l'uri, ca perdimma la pace e i denari. Perciò ti prego, parla co' signori, fra 9 mesi mi faccio arrivare, non è più, indicarmi a sto dolori e a sventurate poter consolari. Ma sera stessa la grazia fu fatta, 9 mesi passarono tutta fretta, però dentro l'ospedale pammaccata vinni, mi dite voi, a figlia schietta. Oh mamma, dimmi, come ti spiegasti? Disse quando arrivò alla stazione che il d'altro figlio, e credo che sbagliasti, oppure usando fece confusioni. E o bene mi spiegai, parlavi chiaro, e o santo capisci come ragionato, perciò da samostare o parasparo, a confusioni, a fici tuo cognato. Grazie.
Grazie. Grande. Possiamo testimoniare che è un giovane poeta pure. Quindi lo ringraziamo tantissimo. Ora io ho intenzione di fare un omaggio, prima l'ho fatto a tutti voi, adesso lo voglio fare alla musica, perché anche la poesia si presta alla musica. E siccome in questi giorni, durante le prove, con le nostre ragazze, con le nostre giovani promesse, io ho ascoltato quella lira e mi ha ispirato, ho scritto per l'occasione "A lira non muriu". A lira, gli italiani era assai importanti, era lo sordo per tirare avanti, usò valori in chi ve sacchetti, non spicciava mai per contentare a tutti, eppure usava assai che scompariu, restà un desentimenti qua canusciu, pi calabrisi, però non se perdiu, restà antica e non se rendiu, scrusce sono a non finiri, facci scialari rande i picceridi, ave tre cordi, d'anima antonati, est armoniosa, e anima lestrati, viaggia pu mondo per tutti i contrati, in ogni cori cu balle serenati. È uno strumento delicato e duci, unde in cesciarra mente sempre paci, est un preo per i sonatori, face innamorare a tutte luri. A lira, calabrisi, non catta e non face spisi, e musica, scuola e tradizioni, avina, regina, du cori. Questa la dedico alla lira, ma a tutti i suonatori di lira, a tutti i nostri musicisti, e che mi hanno peraltro incoraggiato a fare lezioni di lira, quindi sono lì lì per iscrivermi al corso, non vi prometto niente, ma ci proverò. Quindi una l'ho dedicata a tutti voi e una è vostra, grazie per avermi ispirato, grazie ad Enzo Lavilla che l'ha suonata per giorni interminabili per fare le prove con le nostre ragazze. Adesso concluderemo con un pezzo di Filippo e con una canzone che io amo molto e so, un pezzo di Filippo, è uno che mette avanti il tuo estro, che è variegato, sceglilo tu, un valzer, per esempio un valzer, lo volete un valzer? Fai un valzer, però lo suoni tu. Ok, uno dei primi valzer che ha studiato. E poi, ultimo ma non ultimo, Luigi Stilo ci canterà una canzone che io amo tanto. E la mucunda. E Peppe, allora. Peppe, ce la canta Peppe, accompagna Luigi, perdonatemi, non avevo capito come erano divisi, insomma, i ruoli. Quindi Peppe Zindato canterà poi la Mucondà, accompagnato da Luigi Stilo. Adesso la musica a Filippo Stilo. Thank you.
grazie Filippo per l'omaggio, un bellissimo valzer che abbiamo avuto anche l'onore di avere due ballerini della sala che devo dire siete stati coraggiosi e eccezionali, complimenti. Grazie Filippo e grazie a voi. Adesso fatemi questo omaggio, Peppe, a te la voce. Ela Ela Mukonda. Tutti, noi ti aiutiamo, io sono qui, disponibile. Danilo può salire anche a suonare. Giovanni Mallimagi col tamburello. Dai, tutti sul palco, perché ci sono anche degli artisti locali che si nascondono qua. Giovanni, sali, Danilo, sali. Dai. È una festa, stiamo concludendo. No, io voglio tutti, vi dovete alzare tutti quanti. Questa è la fine, è l'inno della dell'aria grecanica, quindi siamo se vi alzate tutti, tutti alzati, anche i poeti li voglio girati da questa piedi. Parte, non da quella parte. Ci siamo? Sì, prova sì, sì. Vai! Gesù mi c'è da isso andino scia e go veniti in mandoia arte degli enasti semegali e vosse lo nasce brandesto. Cercate vendicato sto io con la tua spaglia e ne mi spamena e con me la viuto prigionero. Cosmo bene te coro, ci c'ho la tabottia tra gudao, gli attir te tocca l'ombrero. Era, era un po' piego il mio maratò. Valea, paracalume banda questo, e te lo dei una pace dei una pio, caccio missione messe su manato. We'll be right back.
nella mia mo ti vengo a Libia, nella mia mo ti vengo a Libia, ni noi, ni noa, ni noi, ni noa. Balla mamma mia non posso sì, che mi manca la scarpetta per potere comparì, che mi manca la scarpetta per potere comparì, e lo breve da rispondio la scarpetta la faccio io, lo breve da rispondio la scarpetta la faccio io, di noi, di noa, di noi, di noa, vieni, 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 ti indi allo cagati va,